Bentornato sul canale YouTube di semprefarmacia.it. Lo shock anafilattico è la manifestazione più grave di una reazione allergica che colpisce improvvisamente e purtroppo può portare rapidamente alla morte. In questo video quindi capiamo cos'è, quali sono i sintomi, le cause e cosa fare in caso di shock. Se il video ti piace metti like e ricordati di iscriverti al canale, a te non costa nulla ma a noi è di grande aiuto. Lo shock anafilattico è la manifestazione più estrema di una reazione allergica. Durante una reazione allergica il sistema immunitario reagisce ad un agente detto allergene come se fosse un qualcosa di pericoloso da combattere, anche se in realtà non lo è. Quando l'organismo viene a contatto con l'allergene per cui già in passato ha sviluppato anticorpi IgE specifici, questi si attivano, scatenando la liberazione di una serie di mediatori dell'infiammazione e di istamina e anche di una serie di sintomi. Vediamo quali. I sintomi dell'allergia li conosciamo tutti, molti li sperimentano in primavera, con occhi rossi e che lacrimano, prurito, naso che cola e qualche volta eczema ed asma. Quando però la reazione è molto più violenta e importante, iniziano a manifestarsi immediatamente o entro poche ore i sintomi tipici dello shock anafilattico. A livello della cute, oltre a prurito e rossore, possono presentarsi orticaria generalizzata con ponfi distribuiti in tutto il corpo ed un evidente gonfiore al volto di labbra, guance e palpebre. A livello respiratorio ci può essere grande difficoltà a respirare a causa dell'angioedema, cioè del gonfiore della laringe che impedisce il passaggio dell'aria, e attacchi d'asma molto forti. A livello cardiovascolare si manifesta abbassamento della pressione con senso di svenimento e vertigini, tachicardia, cioè l'aumento del battito cardiaco per compensare l'ipotensione, e si può arrivare fino all'arresto cardiaco. La parola shock in effetti si riferisce proprio all'insufficiente apporto di sangue all'organismo che può portare alla morte. Oltre a questi sintomi molto evidenti possono manifestarsi anche ansia, mal di testa, confusione, dolore addominale, nausea e vomito. Sicuramente la causa dello shock anafilattico è da attribuire all'anomala risposta del sistema immunitario agli allergeni. Quelli che più comunemente sono in grado di scatenare shock anafilattico sono farmaci come gli antinfiammatori non steroidei o FANS, antibiotici come le penicilline e i mezzi di contrasto, veleno iniettato da alcuni insetti come api, vespe e calabroni, oppure anche da ragni e serpenti, e ancora alimenti, tra i quali i principali sono la frutta secca a guscio, il latte, le uova, i crostacei, ma anche alcuni frutti. In alcune persone è possibile che lo shock anafilattico venga scatenato dall'unirsi di più fattori. Ad esempio può capitare che una persona che è allergica ad un frutto come il pomodoro scateni una reazione allergica molto più forte, quindi shock anafilattico, perché dopo aver ingerito il pomodoro ha fatto un'intensa attività fisica. In caso di shock anafilattico bisogna intervenire tempestivamente per bloccare tutta la cascata di eventi che può portare alla morte. Le azioni importanti da mettere in atto sono chiamare i soccorsi al numero unico 112 o 118. Se disponibile, iniettare adrenalina al paziente. Stendere a terra la persona per contrastare l'ipotensione. Se ci sono difficoltà respiratorie oppure se è una donna in gravidanza, è meglio preferire il fianco sinistro. Se ciò non è possibile, si deve sedere il paziente e sollevargli le gambe. L'adrenalina è il farmaco che contrasta molte delle reazioni che nello shock anafilattico possono portare alla morte, e per questo è in grado di salvare la vita al paziente se somministrato prontamente, correttamente e nella giusta dose. Dopo non resta che aspettare che arrivino i soccorsi e che i medici possano valutare se il paziente ha bisogno di un supporto cardiorespiratorio o della somministrazione di altri farmaci come cortisonici e antistaminici. In teoria, se un paziente sa di essere allergico e a rischio di shock, deve sempre portare con sé un autoiniettore di adrenalina. Queste siringhe preriempite a forma di penna contengono adrenalina stabile a temperatura ambiente e predosata. La penna deve essere premuta contro la coscia per un tempo di almeno 10 secondi e permette l'iniezione anche attraverso i vestiti. Se i sintomi persistono dopo 5-15 minuti ed è disponibile un secondo autoiniettore, bisogna utilizzare anche quello. In questi casi, per intervenire rapidamente, bisogna capire quello che sta succedendo, fare attenzione quindi a quelli che sono i sintomi dello shock, che abbiamo già elencato, ma che ripeto per chiarezza. Quelli più evidenti e riconoscibili sono
orticaria generalizzata, gonfiore al volto, difficoltà a respirare, ipotensione e tachicardia. Chiaramente individuare il rischio in alcune situazioni è più semplice. Se ad esempio una persona allergica alle api viene punta, bisogna intervenire immediatamente senza nemmeno aspettare i primi sintomi. In caso di dubbi saranno gli operatori del 112 o del 118 a guidare il soccorritore. La cosa importante è fornire informazioni corrette e cercare di mantenere la calma. Abbiamo visto cos'è lo shock anafilattico e cosa fare nel caso in cui capiti a qualcuno a noi vicino. Se hai domande, lascia un commento. Un saluto dalla dottoressa Valentina di semprefarmacia.it, la tua farmacia sempre con te.